tic tac l'orologio si ferma boom boom il cuore cessa ho visto il tempo della amara signora appoggio la mano il mio cuore rimbomba nel suo petto si ferma l'ostilità della vita la morte è vicina la vedo prendere per mano ciò che non è di questo mondo rimane solo il ricordo lacrime che scendono in visi quasi sconosciuti conto i minuti di un passato di giochi e amori frenetico il lavoro di teli e assi tutto si chiude chiodi e martelli colpo su colpo sigillano una memoria di bene e male ormai il silenzio solo il vento piegato da requiem di sacerdoti sconosciuti l'ultimo mattone l'ultima palata un fiore dimenticato rimane solo quella mia memoria di una vita che si spera nell'eternità